Mi sente, signor Messina? Sì. Siamo collegati in diretta a Mondovisione, signor Messina. A momenti dovremmo poter... Ecco, la vedo, signor Messina. Mi sente ancora? Sì, la sento. Benissimo, cominciamo. Questa vicenda riflette i cambiamenti e le contraddizioni della nostra società negli ultimi 30 anni. È solo la storia di un uomo, se si può definire uomo. Ma tutti i temi centrali della nostra cultura sono lì. Gli enormi limiti del capitalismo e di un sistema economico basato esclusivamente sul profitto, il decadimento dei valori etici e morali e il narcisismo della società contemporanea. È veramente incredibile. Contribuì a modificare, per un lungo periodo, alcuni aspetti della cultura contemporanea. Era molto amato dal popolo, ma allo stesso tempo aveva toccato i nervi di gran parte della classe politica, oltre che di quella religiosa. Fu una storia davvero bizzarra. Vi ricordate? Era il 2019. Accompagnato da critiche e malumori, il film Green Book trionfa a sorpresa agli Oscar e per la prima volta nella storia veniva catturata l'immagine di un buco nero. Il Venezuela era sull'orlo della guerra civile e la Nuova Zelanda subiva il suo primo tragico attentato per mano di un gruppo di suprematisti bianchi. Ma era anche l'11° anno della crisi economica in Europa. In Francia i Gilets jaunes infiammavano letteralmente gli Champs-Élysées con le loro proteste e malgrado le rassicurazioni della nuova classe politica, anche in Italia la crisi continuava a pesare sui cittadini. Inoltre, nonostante gli sforzi nel proteggere le frontiere dei governi occidentali, l'ondata migratoria non accennava a diminuire. Migliaia di persone rischiavano la vita in mare per raggiungere le coste europee. Molti per fuggire gli orrori della guerra, tanti altri per scampare a fame, siccità ed eventi climatici estremi. Il problema è che sono le spie di un cambiamento che nei prossimi decenni diventerà via via molto maggiore in termini di intensità e di frequenza. Come se non bastasse, infatti, il pianeta aveva quasi raggiunto il punto di non ritorno. Uragani di intensità mai vista, incendi, inondazioni, siccità e temperature estreme provocavano danni incalcolabili. In un panorama così poco incoraggiante, non fu una sorpresa toccare il punto più basso della crescita demografica italiana. Erano sempre di più, infatti, le coppie che non volevano o spesso non potevano permettersi di avere figli. Ma qualcuno ancora era animato da istinto di conservazione della specie. Fu il caso di una coppia siciliana, composta da Salvatore e Concetta, detta Cetti, Messina, che decise, contro ogni paura, di concepire un figlio. Una festa di matrimonio meravigliosa. Erano veramente una bellissima coppia e volevano tanto un piccirino. Infatti mia sorella restò incinta praticamente subito e per tutti i 9 mesi appunto una gravidanza del tutto normale, regolare. Erano io, con marito di mia figlia, Salvatore, per Dio travaglio. Una vera tragedia. Cettina era la 40ª settimana e io non sapeva niente. Tutto assieme
la vita io un po' strana e ci vennero i roghi, regolati. E io ci disse, andiamo all'ospedale. Strada facendo, io si fermò e ne disse, perdevo travaglio, mi licenziare. Non sapevo come e quando dirglielo e sicuramente nell'agitazione scelsi il momento peggiore. E lei si spaventò molto, perché pure lei aveva il contratto in scadenza e sicuramente con Picciriddu piccolo non ce l'avessero rinnovato. Poi, quando arrivò all'ospedale, improvvisamente le contrazioni finirono e non fece più niente. Niente. La signora Messina si presentò all'ospedale la 40ª settimana dicendomi che fino a poco tempo prima aveva avuto delle contrazioni irregolari, ma dal monitoraggio non risultavano. Tornò poi alla 41ª, ma non vi erano tracce di contrazioni. Comunque il bambino stava bene. Enna, novembre 2019. La prima notizia documentata della strana storia del bimbo che non voleva nascere risale a qualche settimana dopo la data presunta del parto e viene riportata senza tanto rilievo in un trafiletto di un giornale locale che scrive «Bimbo decide di non uscire dall'utero materno». La signora soffriva di una rara allergia ad un farmaco utilizzato per le anestesie. Non poteva essere sottoposta a cesareo. Provammo diverse induzioni a parto, ma non succedeva nulla. Era come se il bambino coscientemente avesse deciso di non nascere. Poi, alla 41ª settimana e 3 giorni, la signora decise di firmare per uscire e mi disse di partorire a casa. Da lì non seppi più nulla, ma fino a molto tempo dopo. Roma, 1 febbraio 2021. È il giorno del vertice internazionale sulla pandemia da Covid-19. Tutti i giornali sono concentrati sulla notizia e passa in sordina quindi un articolo del Fatto Quotidiano che titola «Donna o elefante?» Incredibile ma vero. Ex impiegata di Enna porta nel suo grembo un bambino da 91 settimane. Giravano i voci che mia figlia Cettina, incinta, vergine, per vettore Spirito Santo. I male lingue dicevano che sto piccerello era l'anticristo. E da Pavrogna si tappò in casa e non uscì più. Getty riuscì a zittire le voci restando sempre tappata in casa. Le uniche persone che le facevano visita erano i suoi familiari ed io, che le sbrigavo le faccende più urgenti quando Salvatore non c'era e soprattutto le facevo compagnia. Lei si deve figurare che rimase chiusa in casa per più di 17 anni. E avevamo deciso di chiamarlo col nome di mio padre, Saro. Ma siccome ufficialmente ancora non era nato, scherzosamente lo chiamammo al futuro, Sarò. E il bambino cresceva bene dentro la pancia. Era un bambino normale in fin dei conti. Avevamo comprato su internet una specie di piccolo ecografo e un microfono subacqueo proveniente dalla Cina ed eravamo sempre in contatto con lui. Il bambino piangeva ogni tanto, come tutti i bambini. E spesso giocavamo insieme. Era il mago del nascondino. Ma forse perché non aveva niente da fare nella pancia, o forse perché sua madre passava tutto il tempo a leggere i giornali e le storie, questo bimbo sviluppò nel giro di poco tempo un'incredibile intelligenza. Era un bambino speciale, intelligentissimo, leggeva, o meglio, ci leggevano, di tutto, soprattutto i giornali. E intorno ai 10 mesi disse le prime paroline nel microfono subacqueo. E pian piano che cresceva, parlò con sempre maggiore scioltezza. Mi ricordo una volta che mi fece una domanda, dice, zio Doni, perché lui mi chiamava Doni, zio Doni, ma perché l'uomo sta cercando di distruggere il suo pianeta mettendo in pericolo la propria esistenza? Quella domanda mi lasciò sbalordito. Aveva sì e no 4 anni. Una volta sola gli chiese perché non aveva voluto nascere. Aveva circa 6 anni. E la sua risposta mi impressionò. Mi disse, me lo ricordo ancora perfettamente, papà, non voglio uscire. Che futuro ho io lì fuori? In un mondo dominato dall'individualismo estremo, dal consumismo sfrenato, dalla disuguaglianza, dalla distruzione. E di lì capii che non gli potevo dare torto. E non gli chiesi più nulla. Sicilia, giugno 2036. Una violenta bomba d'acqua, ormai usuale in quella zona, provoca uno smottamento che trascina via un intero comprensorio di case costruite su terreni a rischio nella periferia di Enna. 10 morti e oltre 70 feriti. E mi dissero che tra i feriti c'era una gestante che aveva urgente bisogno di cure. E mi trovai questa donna di 50 anni passati abbondantemente che aveva un panzone al 9° mese.
niente, pensai, ma che coraggio comunque a volere un figlio a quell'età. E niente, poi le chiesi che settimana era e mi ricordo che scoppiamo tutti a ridere quando ci rispose che era la 936esima settimana. E poi, niente, svenni. Mi ricordo che svenni quando constatai che effettivamente la signora diceva la verità. Accorsero un sacco di persone poi quel giorno per constatare questa stranezza. Medici, infermieri, tanti curiosi e poi tanti giornalisti, perché fu lì che poi scoppiò il caso. La notizia del feto parlante di 17 anni fece il giro del mondo in una manciata di minuti. Giornalisti provenienti da ogni parte del globo giunsero ad Enna per documentare la straordinaria notizia. Fu un periodo molto brutto. Eravamo bombardati e non sapevamo più dove nasconderci. Telecamere e giornalisti da tutto il mondo ci perseguitavano e centinaia di medici erano venuti a vedere il fenomeno e poi curiosi. Fu molto dura. Buenas noches. Abrimos la edición de este telediario con una noticia que ha generado muchísima expectación. Una entrevista histórica destinada a entrar en los anales della televisione. Cosa l'ha spinta a fare questa scelta? Lei farebbe nascere un figlio in un mondo come questo. La reazione dell'opinione pubblica mondiale all'intervista fu così forte che divenne necessario l'intervento di Bruno Perez, allora alto rappresentante dell'Unione per gli affari esteri e la sicurezza. Questo è forse l'evento più straordinario mai documentato da essere umano. I medici e gli scienziati migliori del mondo stanno studiando il fenomeno. Cosa pensa della risposta del ragazzo, commissario? Dico che la politica deve smettere di parlare per slogan, per frasi fatte. La gente è stanca di promesse. L'Europa deve scendere in campo senza se e senza ma e realizzare quelle grandi riforme che tutti aspettiamo. Io comunque sono sereno, ho fiducia nella magistratura. Intanto in tutto il mondo si discuteva dell'intervista. Il fenomeno divenne virale. È come se quel ragazzino mi avesse risvegliato da una specie di sonno. E allora ho cominciato a pensare, ma c'ha ragione, porca miseria. Io ero incinta quando è scoppiato il caso Sarò e mi sono chiesta che futuro avrà mio figlio in un mondo come questo. Non tutti però provavano lo stesso interesse e sentivano la stessa partecipazione per il ragazzo che non voleva nascere. Non esce e non entra Non era ufficialmente cittadino europeo perché non ancora nato e per di più lo accusavano di aver indebitamente occupato un utero senza pagare l'affitto. Non era ben visto neanche dall'area conservatrice cattolica, poiché la sua non nascita era un oltraggio alla suprema legge di Dio, tanto che fu scomunicato perché accusato di essere contro natura. Fu in quel periodo, infatti, che la Chiesa iniziò ad essere favorevole all'aborto. Era osteggiato anche dalla classe dirigente. La sua aperta guerra al capitalismo estremo e all'inquinamento, il suo inneggiare ad una società più giusta e senza discriminazioni e disuguaglianze, e la sua immensa popolarità erano una spina nel fianco non solo per l'Italia, ma per tutti quei governi che basavano la propria economia solo sul rispetto delle regole imposte dai mercati. Il Consiglio dell'Unione Europea in un primo momento provò a screditare la figura di Sarò, mettendo in dubbio la veridicità della sua condizione. Indagini effettuate dall'intelligence hanno rivelato che in realtà Sarò non esiste. È tutta una manovra degli anticapitalisti greci per destabilizzare i governi occidentali. Non avendo ottenuto nessun risultato rilevante, su richiesta della Commissione europea il governo italiano provò con lo screditare le sue affermazioni. Sarò non è altro che un fazioso. Cerca solo di accaparrarsi il consenso delle masse in vista di una futura candidatura in Parlamento. Sei così bravo a parlare. Fondi un partito suo e vediamo quanti voti prende. Perché non nasce? Intanto, nonostante l'avversione della classe politica, l'amore e la venerazione dei cittadini per Sarò cresceva. Da semplice fenomeno contemporaneo divenne per molti un vero e proprio oggetto di culto. Nacquero diversi credo religiosi che veneravano proprio il dio Sarò. Il più importante fu quello dei saroniani, che professavano l'uguaglianza e la pace tra gli individui ed avevano come caratteristica principale quella di andare in giro sempre completamente bagnati, in onore del loro dio Sarò, bagnato da 18 anni dal liquido amniotico.
Sempre più preoccupati per l'impatto che Sarò aveva sulle masse, il governo italiano varò in 448 una legge, votata dalla maggioranza del Parlamento, che puniva fino a 3 anni di reclusione tutti coloro che non erano ufficialmente nati. Quindi nella fattispecie solo Sarò. La legge si estendeva per forza di cose anche alle rispettive madri accusate di favoreggiamento. La reazione delle masse all'eventualità del carcere per Sarò fu violentissima. Fallito anche questo tentativo, il premier italiano, su suggerimento della BCE, del Fondo Monetario Internazionale e della Federal Reserve, che premevano per un ridimensionamento del fenomeno che stava preoccupando troppo le istituzioni e minacciando le borse, decise di provare un'altra strategia. Tutti i governi europei si impegnano ad accogliere i migranti, a patto ovviamente che Sarò interrompa questa sua assurda protesta e venga alla luce il più presto possibile. Grazie. Gennaio 2037. Un'intercettazione telefonica ai danni del premier italiano rivela una conversazione fra lo stesso e il capo dei servizi segreti, Marco Giotti. Sta diventando sempre più ingestibile. Per qualsiasi cosa ora i cittadini scendono in piazza. Quell'uomo va eliminato. Presidente, mi creda. Basta che internet e TV non ne parlino per un paio di giorni e verrà dimenticato immediatamente. Allora, cancelliamo tutte le informazioni dalla rete e oscuriamo la TV. Enna, una settimana dopo. Sarò, forse provato dal ritrarsi ormai da tutta la sua vita di notizie riguardanti l'ennesima tragedia in mare, invia una dichiarazione ai media. Se tutti i governi si impegneranno concretamente a porre fine alle cause dell'esodo e ad aprire le frontiere per permettere alle persone che fuggono da disastri ambientali, siccità, fame e guerra di viaggiare in condizioni sicure e degne, nascerò il prossimo 14 febbraio. Il paese è tutto allegro. Lo adoriamo. La notizia viene accolta con grande entusiasmo da tutti. Dalla classe politica, convinta che una volta nato l'influenza di Sarò sarebbe stata naturalmente meno forte, e dalle persone comuni, che vedevano nella sua nascita un'occasione per concretizzare le proprie rivendicazioni. 观众朋友们，大家好！现在是罗马时间2037年2月14日上午10点，我们正在恩纳医院。再过几个小时，我们就将共同见证这个时代最重要、最特殊的事件——萨罗的诞生。萨罗作为一个胎儿，已经18岁了。他违背了所有的自然法则，决定在母亲的子宫里留了整整18年。 There is no meaning in being born in a world like this. This is the statement given by Sarò to justify his incredible decision. Sarò, the non-man who was able to awaken our conscience, exposing the injustice and foolishness of today's society through his peaceful protest, is officially being born here today. News reporters from all around the world have gathered here to document this historical event. 14 febbraio 2037. Per circa 6 ore il mondo si è fermato. Tutti erano collegati a qualche device per seguire l'evento in diretta. Contemporaneamente giunge una notizia dalle agenzie. Il muro eretto tra Serbia e Ungheria nel 2015, invece di essere abbattuto come chiesto da Sarò quale condizione per la sua nascita, sarà fortificato. Notizia inaspettata. Il patto tra le istituzioni e Sarò era chiaro. La sua nascita sarebbe dipesa da questo accordo. Und alle warten wir gespannt auf Sarós Entscheidung, ob die Sache bis zum Ende durchziehen wird, obwohl gerade bekannt wurde, dass die Regierung nicht alle Versprechen eingehalten hat. waaw ñi taxaw ni ñëpp ñu ngi xaar docteur Medoni gynécologue bi mu wax ñu ndax Sarò dina juddu wala du juddu. Dottor Medoni, allora Sarò nascerà o no? Allora, qui è la sua dichiarazione. Io sarò... Avviso. Sei sicuro di voler cancellare l'ultima copia esistente del file nominato Sarò Messina nel documentario? Cancellato. Comandante, mi dica. A che punto siamo con la rimozione dalla rete di tutte le informazioni su Sarò Messina? Messina chi?